Capitaneria di Porto, in vacanza con Radio Libertà. Al timone Antonino Danna. Al timone la follia, ci ritroviamo in alto mare. In alto mare. Ho chiuso le finestre per non lasciare neanche l'aria entrare. Qui, nel buio della stanza, si ferma la mia vita. Per te, le mie reazioni non le controllo più. Quanto mi manchi, la tua coscienza è falsa, quante promesse hai fatto, bugie, e più eri lontano, e più giuravi che il tuo mondo ero io. Non eri solo un'abitudine, quanto mi manchi. E il vento caldo dell'estate mi sta portando via. La fine, la fine, la fine. Così senza un motivo non puoi dimenticare tutto a un tratto. Così che scherzi, gioca il caldo, adesso sei sincero, adesso sì, senza parole, non mi lasciare, mi basta poco, fammi tentare. Il vento caldo dell'estate mi sta portando via. La fine, la fine, la fine. E nell'imperfezione, ma non per questo minor bellezza analogica del vinile, avete ascoltato Carla Bissi in arte Alice, Il vento caldo dell'estate, per la vostra afosissima e calda estate 1980, ma anche 2025. Amiche e amici miei, ma non dell'avventura, buon pranzo, siete sulle magiche onde di Radio Libertà, questa è Capitaneria di Porto, io sono Antonino Danna. Questa è la puntata di oggi, mercoledì 13 di agosto dell'anno del Signore 2025, sono le 12, 5 minuti e 47 secondi e cominciamo come sempre con le nostre, con i nostri memento. E allora vi ricordo, date il sangue in ospedale, serve sempre, salverete vite umane, chi salva una vita umana salva il mondo intero. Secondo appello, radiolibertà.net, fesso chi non lo legge, perché vi perdete un bellissimo giornale online dove ci sono i Liberamente del direttore responsabile Giovanni Sallusti, che a proposito tornerà
dal 18 di agosto alle ore 15, non dimenticatelo. Poi ci sono gli Autodafè di Giulio Cainarca, che sarà di nuovo dei nostri da lunedì 18, sempre alle 10:30, quindi diverrà un enclave del sottoscritto. Al mattino la rassegna stampa lo circondo da un lato, poi dopo Capitaneria di Porto lo circondo dall'altro, quindi per un po' sarà l'enclave del mattino Autodafè con Giulio Cainarca, e poi c'è ovviamente la rassegna stampa col sottoscritto che sta supplendo a Semivarin fino al 29 di agosto. Allora, bellissima gente, noi iniziamo come sempre grazie a Francesco e a Simone che mi permettono di arrivare alle vostre orecchie e ai vostri occhi. Poi a Luna, lo sapete, a Napoli Piazza Garibaldi c'è sempre il cambio dei macchinisti, avremo Sveva che entrerà in turno. Oggi c'è Sveva, forse no, scusate un attimo che devo verificare un momento. Sì, Antonino. C'è, perfetto. No, perché poi mi confondo perché a un certo punto subentra Natalia, ma non quello la prossima settimana. Quindi cambiamo macchinista a Luna con Sveva, e però noi viaggiamo lo stesso, lanciati e in orario qui sulle nostre magiche onde di Radio Libertà. 340 670 9659 per le zappe o WhatsApp che dir vogliansi, oppure se ci volete telefonare il telefono è aperto 029294 7222 se volete intervenire. Allora, bella gente, fa caldo, questo mi pare che siamo tutti d'accordo. Fa così caldo che sta per arrivare diciamo così, il momento clou dell'estate, Ferragosto. E allora questo Ferragosto come sarà? L'ANSA scrive un pezzo sul ponte di Ferragosto, sulle strade oltre 12 milioni di veicoli. Mi raccomando, state molto attenti perché è un attimo che succedano le fregnacce. Sapete che mi è successo a me dopo la rassegna stampa? Ho preso la Vespa insieme con mia moglie, stavamo andando a fare una rapida spesa, c'era una macchina davanti a me. Metto la freccia a sinistra, la sorpasso. Mentre la sto sorpassando, il gentile conducente, anziché mettere la freccia, guardare nello specchietto, cose varie, siccome a sinistra c'era un cancello, ha pigliato e ha cominciato tranquillamente a curbare. Ecco, questo è il livello. Come vedete non stiamo parlando di gente che andava a 190 all'ora bendato di notte e contromano sull'autostrada, no. Stiamo parlando di una velocità forse prossima ai 40 km orari, perché tra l'altro era appena uscito di casa. Quindi di che cosa stiamo parlando? Andate piano, rispettate le regole, tanto questo non è periodo di acrobazie stradali, non lo è mai, per cui a maggior ragione proprio in questo momento da casello a casello anche no, grazie. E allora cosa scrive l'ANSA? Più di 12 milioni di veicoli sulle strade nel ponte di Ferragosto, e la stima dell'Osservatorio Mobilità Stradale di ANAS per questo fine settimana, previsto traffico in costante aumento per gli spostamenti dei viaggiatori rimasti nelle grandi città, che si concedono qualche giorno di riposo per festeggiare il 15 agosto in località più vicine. Non mancheranno gli ultimi vacanzieri in viaggio verso mete più lontane, mentre a partire da sabato 16 e domenica 17 sono previsti i primi rientri a casa. Viabilità Italia ha annunciato bollino rosso a partire dal pomeriggio di domani, giovedì 14 di agosto, e per venerdì 15 agosto. Spostamenti in netta crescita dai grandi centri urbani in tutta Italia verso le località di villeggiatura, di mare al sud e montagna al nord, e verso i confini di Stato. Traffico in diminuzione invece nella giornata di sabato 16 agosto. Dopo i bollini neri delle scorse settimane non si prevedono spostamenti di lunga percorrenza, ma tratte brevi per gite fuori porta. Domenica 17 agosto, giornata da bollino rosso, è atteso traffico intenso verso i grandi centri urbani. Per i mezzi pesanti invece scatterà lo stop venerdì 15 di agosto dalle 7 alle 22, sabato 16 dalle 8 alle 16, domenica 17 agosto dalle 7 alle 22. Gli itinerari interessati da questo weekend di esodo saranno in direzione sud le principali direttrici verso le località di villeggiatura, in particolare lungo le dorsali adriatica, tirrenica, ionica, e lungo i valichi di confini in direzione di Francia, Slovenia, Croazia. In vista del grande aumento dei flussi, ANAS ha potenziato l'impegno del personale sul territorio e ha ridimensionato la presenza dei cantieri. Fino all'8 settembre ne saranno chiusi o sospesi
1.392, circa l'83% di quelli attivi, che sono 1.672. Mai al volante col cellulare, l'appello dell'amministratore delegato Claudio Andrea Ghemme, che invita gli automobilisti a guidare con prudenza, rispettando i limiti di velocità. Ecco, lo dico soprattutto a quelli che hanno comprato auto recenti. Associate il cellulare al Bluetooth della macchina, in modo tale che così potete telefonare guidando senza toccare il video, senza fare discorsi e robe varie. Se avete un'auto più vecchia, come nel mio caso, nei supermercati o anche su eBay ancora vendono dei viva voce che funzionano pure questi col Bluetooth, si ricaricano una volta ogni mese, 2 mesi, secondo quanto lo utilizzate, e che si montano sulla letta parasole della macchina. Funzionano benissimo, basta un tasto, potete dire a Siri o Android chiama tal dei tali, quello fa la telefonata, il telefono, per cui potete conversare tranquillamente, sono molto efficienti. Costano sì e non una trentina di euro. Non fate i barboni per 30 euro, lo comprate, vi risparmiate multe, soprattutto garantite sicurezza a voi stessi e agli altri, mi raccomando. Se no c'è sempre il classico metodo, vi fermate all'area di servizio, entrate, caricate se ci sono ancora, mettete i soldi nel telefono a gettone e telefonate come abbiamo sempre fatto. A proposito, nel mercatello oggi si parla degli esodi in bianco e nero degli anni 70 e 80, quando ci facevamo le sudate sulla vinilpelle ardente. Ve la ricordate la vinilpelle ardente? Sì? Io pure. Spiagge deserte? L'Aggi dice di no. A Ferragosto 12 milioni e 4 di pernottamenti e 1 miliardo e 8 di spesa. I dati di Assoturismo evidenziano un'estate anomala con presenze italiane distribuite più sui mesi periferici che in quelli centrali. Il ritorno del caldo, scrive l'Aggi, e la settimana di Ferragosto danno una spinta al turismo. Il ponte del 15-17 agosto vedrà oltre 12,4 milioni di pernottamenti nelle strutture ricettive italiane, con un tasso medio di occupazione dell'88% dell'offerta di sistemazioni disponibili online. A stimarlo il Centro Studi Turistici di Firenze per Assoturismo Confesercenti, attraverso il monitoraggio della disponibilità ricettiva sui principali portali di prenotazione. L'analisi evidenzia un'estate anomala, con presenze italiane distribuite più sui mesi periferici che in quelli centrali. Dopo un giugno positivo, più 2,2%, gli imprenditori hanno registrato una contrazione della domanda interna a luglio e nella prima parte di agosto, compensata solo in parte dall'aumento dei turisti stranieri. Nei primi 10 giorni di agosto le proiezioni per settembre indicano una crescita dell'1,4% di prenotazioni rispetto allo stesso periodo del 24. Nonostante ciò, il ponte di Ferragosto avrà un impatto economico significativo. Nei 3 giorni centrali della festività, dal 15 al 17 agosto, la spesa turistica complessiva è stimata in circa 1 miliardo e 8 di euro, che saranno riversati direttamente sul sistema economico nazionale. Le località marine registrano un'occupazione media del 93%, seguite dai laghi 92 e montane 90. Le aree rurali e collinari si attestano all'88%, le termali all'81%. Il caldo incide negativamente sulle città d'arte, ferme al 76%. Le regioni del sud e delle isole segnano poi la saturazione più elevata, scrive ancora l'Aggi, 91%, mentre altrove i valori restano leggermente sotto la media nazionale. Nel nord-est il tasso è all'86%, col Trentino Alto Adige al 93%. Nel nord-ovest l'occupazione sale all'87%, grazie a Valle d'Aosta, 95%, e Liguria, 97%. Nel centro Italia il tasso scende all'85%, mentre al sud spiccano Sardegna e Puglia. Ferragosto resta il cuore della stagione turistica italiana, ma quest'anno l'affrontiamo in un contesto particolare, afferma Vittorio Messina, presidente di Assoturismo Confesercenti. Il ritorno del caldo ha dato un impulso alle prenotazioni nella maggior parte delle località, ma la domanda interna continua a muoversi con cautela, mentre cresce il ruolo del turismo straniero, anche grazie alla promozione sui mercati esteri. Notiamo cambiamenti nelle scelte nelle zone marine, vengono premiate le località più interne e si registra un forte ritorno della vacanza nella seconda casa. Sono segnali che confermano la necessità di adattare l'offerta alle nuove esigenze dei viaggiatori,
e rafforzare le politiche a sostegno della competitività delle imprese turistiche. E fin qui direi che ci siamo. Diamo anche un aggiornamento sui grandi fatti del mondo. Gaza, via libera, scrive l'ADN Kronos stavolta, la notizia d'apertura, via libera, prossima fase del piano israeliano, ok del capo IDF. Rubio, l'Alaska non è una vittoria di Putin, Zelensky aspetta la call con Trump e i leader dell'UE, la Russia non ci ingannerà. Addio a padre fedele, morto a 87 anni il frate ultrà del Cosenza, che era stato accusato dallo stupro di una suora e arrestato, fu assolto ma sospeso dai cappuccini e mai reintegrato. La deputata leghista Loizzo, lui come Enzo Tortora. Marina di Massa, non si ferma all'Alte, si schianta con la moto, un morto, l'uomo non si è fermato a un controllo delle forze dell'ordine nella zona di Forte dei Marmi. La Guardia Nazionale dispiegata a Washington dopo l'ordine di Trump, le truppe in città, vi abbiamo già dato il ragguaglio con la BBC stamattina. Gatti anziani come gli umani, con l'età anche i mici dimenticano lo studio, poi lo chiederò qua alle gattine che abbiamo in casa. Sale la tassa sull'Everest, che scalarlo costerà $15.000, gratis altre 97 vette in Nepal, quindi se non avete, insomma, se non ve la sentite di entrare nella storia potete sempre farvi il K2, che è la montagna degli italiani. Garlasco, 18 anni fa il delitto, genitori in silenzio per Chiara, non dovrebbero stare in silenzio i genitori, dovrebbero stare in silenzio molti altri che fanno parte di questo circo su questa povera ragazza. E un abbraccio grande alla famiglia Poggi, un abbraccio grande, grande, grande. Caso Nitag, lettera di esperti a Schillaci per revoca nomine Bellavita e Serravalle. Poi ancora, turismo, ministero, Italia al top per sentiment e sicurezza, superate Francia e Spagna. Caldo torrido, oggi e domani 16 città da bollino rosso, previsioni e temperature. Questo è il momento servizio meteorologico dell'aeronautica che mi piace tanto, anche questo. E poi c'è il caso di Milano, lo sapete, donna travolta uccisa da auto rubata a Milano, rintracciati 4 minorenni in campo Rom. Stamattina nella rassegna stampa vi abbiamo ampiamente ragguagliati sul tema. Allora, passiamo a vedere che tempo farà. Dovremmo trovare, poi vi dico qual è il pezzo, ragazzi. Orchestra Walter Rizzati del 1978, che era la sigla del Tempo Domani, e quella era la sigla, è stata la sigla delle prime meteorine della storia, che sono nate in realtà alla Rai alla fine degli anni 70 e non con Emilio Fede. Come si chiamava il pezzo? Dio mio. Vabbè, poi ve lo segnalo. Era il sottofondo delle previsioni del tempo di allora. Bene, vediamo che tempo farà. Resta alto il livello d'allerta per l'AFA in Italia, saranno 16 su 27 monitorate le città da bollino rosso anche alla vigilia di Ferragosto: Bologna, Bolzano, Brescia, Campobasso, Firenze, Frosinone, Genova, Latina, Milano, Perugia, Rieti, Roma, Torino, Venezia, Verona, Viterbo. La situazione attesa per domani, giovedì 14 di agosto, secondo l'ultimo bollettino diffuso dal Ministero della Salute, che monitora i rischi delle ondate di calore, è esattamente sovrapponibile a quella che era già stata prevista, che è già stata prevista per oggi, mercoledì 13 di agosto, punto più alto finora dell'escalation delle temperature nel paese. Completa il quadro il bollino arancione previsto sia oggi che per il 14 di agosto per Trieste, i 4 bollini gialli ad Ancona, Civitavecchia, Napoli e Palermo, i 6 bollini verdi concentrati quasi completamente al sud: Bari, Cagliari, Catania, Messina, Pescara, Reggio Calabria. L'Italia supera il Nord Africa, poi continua a sudare sotto la canicola dell'anticiclone Caronte. Lorenzo Tredici, meteorologo responsabile del Meteo.it, ha confermato, come ieri, numerosi picchi italiani più alti rispetto a quelli registrati in Marocco, Algeria, Tunisia. Almeno fino a sabato 16 il caldo italiano sarà caratterizzato da minime sui 25, massime 38-39. Localmente valori più bassi, mentre in altre zone potranno raggiungere punte di 41-42, farà più caldo al centro-nord che al sud. Tra domenica 17 e mercoledì 20 è prevista una leggerissima flessione termica con minime sui 23-24, massime 35-36.
In particolare oggi, mercoledì 13, al nord ci sarà un caldo intenso con occasionali temporali di calore sui rilievi. Al centro, sole e caldo con isolati temporali pomeridiani sui rilievi. Al sud, tanto sole e caldo. Domani, 14, al nord sole e caldo intenso con temporali più presenti sulle Alpi. Al centro, sole e caldo intenso con temporali di calore in montagna. Al sud, sole e caldo intenso con temporali su rilievi e zone vicine. Questo è quanto il meteo.it, dove il fa la differenza, visto che è anche fornitore del meteo della nostra radio, prevede per questo ponte ferragostano. Io, se permettete, sì, vabbè, tutto quello che volete, i 12 milioni qua e là, però vabbè, naturalmente noi 15 e 16 la radio si ferma per Ferragosto, ma io vorrei pensare non tanto a quei 12 milioni che se ne andranno in albergo, ma a tanti di voi che resteranno a casa per tanti motivi. Perché non vogliono andare, perché non possono andare in vacanza, perché semplicemente le loro condizioni non glielo permettono. C'è qualcuno tra voi che magari è un anziano, che non ha possibilità di andare in giro o che ha bisogno di aiuto, di assistenza, ha bisogno di qualcuno che vada a fargli la spesa, qualcuno che gli tenga compagnia. Ecco, in questi grandi condomini veramente lo dico a cuore aperto, ma se avete, voglio dire, la vedova Gambardella al piano di sotto che il giorno di Ferragosto non ha niente da fare, ma perché non la invitate a pranzo? Vi fate una mangiata, vi bevete una cosa fresca, sparate 4 fregnacci in allegria e magari quando verrà settembre il condominio sarà ripopolato, sarà di nuovo pieno, la città sarà di nuovo rumorosa con le sue cose da fare, magari incontrandosi per le scale ci si scambierà pure un sorriso, dico io, no, anziché sempre ingrugnati, sempre di corsa: "Ah, quello di sotto, quella stronza, quello di sopra, quel porco chissà che fa il giorno", no, dai, fate questa cosa, che cavolo. Ci sono tanti signori anziani nei vostri condomini, ma perché non organizzate una bella super tavolata giù nel cortile, mettete gli ombrelloni, vi ritrovate tutti assieme, vi fate una mangiata come Dio comanda a livello condominiale, state assieme, qualcuno porta la chitarra, suona, che cavolo ne so. Non la volete fare a mezzogiorno l'una perché c'è il caldo porco? C'avete pure ragione. Fate una cosa serale. Ma chi ve lo impedisce? Cioè, cercate, voglio dire, ecco, mi permetto di suggerire queste cose perché, l'estate, le vacanze, sì, vabbè, ma chi l'ha detto che deve essere il momento del divertimento forzato, del fare casino per forza? Può anche essere il momento per ritrovarsi. Tutto qui. Mi permettevo. 340 670 9659 se avete voglia di dire la vostra, oppure 029294 7222. Io ho ancora 6 minuti, no, anzi 5, dopodiché avremo i Pink Floyd con Another Brick in the Wall 1979, miei cari, per cui dobbiamo andare avanti. Vediamo un po' che altro c'è, Uhm, diciamo che cosa c'è, bla bla bla, bla bla bla, vabbè. Altre zappe in arrivo non ne abbiamo, quindi 02 9294 7222 se volete sempre dire la vostra. Fa caldo, caldo assai, caldo, mamma mia, che roba veramente. Andiamo oltre con le ultime notizie. Ecco, poi vedete, c'è quello che fa l'animatore che si lamenta perché gli davano 600 € al mese, poi stamattina sulla Verità mi pare, anzi no, sul Libero, c'era scritto che, questo è stato solo 1 ora e poi se n'è andato e poi ha fatto il video, lamentandosi. Poi abbiamo l'Agi. A Padova il primo wine bar gestito da minori detenuti. Un assistente sociale si è licenziato dopo 4 ore di turno.
Tra le sale e nei vicini alloggi lavorano e vivono adolescenti condannati per spaccio, risse e violenze sessuali. Come nasce uno dei locali simbolo di integrazione e recupero di persone svantaggiate. Da fuori è un wine bar come tanti altri, scrive Laggi. Formula aperitivo con apericena, primi a buffet, musica dal vivo, qualche camera a disposizione per un B&B di prossima apertura, ma dietro le quinte è un mondo a parte. Si chiama Zechidane, la prima realtà italiana gestita da minori detenuti fuori dalle mura dal carcere. Tra le sale del locale e gli alloggi vanno e vengono in continuazione adolescenti condannati per spaccio, risse, violenze sessuali. Una cinquantina in tutto tra minori e non, ma alcuni anche ergastolani o con pene molto pesanti. A gestirlo è Don Luca Favarin, già Don Luca, ma dal 2023 è tornato alla vita laica dopo anni di scontri e attriti con la diocesi. Prima di Kidane il format inclusione e lavoro l'aveva applicata ai migranti, prima nel ristorante Strada Facendo, poi nella cicchetteria, una sorta di wine bar salsa veneta versi ribelli. In tutto, fino ad oggi, per un totale di circa 100 contratti di lavoro siglati ad altrettanti migranti, che proprio grazie a questo impiego hanno potuto ottenere un permesso di soggiorno prima, costruirsi una vita poi. Da fuori si diceva, Xechidane non è diverso da un normale locale alla moda, ma dentro c'è tutt'altro. Abbiamo avuto un assistente sociale che mi ha presentato la lettera di licenziamento dopo 4 ore dall'assunzione. Un altro che ha mollato alla fine del turno del primo giorno di lavoro, racconta Luca Favarin all'Aggi. Abbiamo a che fare con ragazzi che arrivano da situazioni molto difficili e violente, che parlano l'unico linguaggio che conoscono fatto di violenza, spaccio, aggressività, vita di strada. Nessuno di noi può immaginare che cosa possa significare lasciare i genitori a 6-7 anni d'età, girare mezza Africa cavandosela da soli prima di arrivare qui in Italia e vivere per strada più della metà della propria esistenza. Lo scopo di questa realtà, frutto di 10 anni di lavoro, non è solo quello di far lavorare i ragazzi, che è bello e importante, prosegue, ma anche fare in modo che la cittadinanza incontri un tema sociale senza avere un impatto sociale che magari potrebbe inibire. È un contesto che profuma di inclusione, una situazione di relax anche emotivamente molto positiva, non respingente come invece potrebbe essere in molti casi l'idea di un minore condannato per spaccio o violenza sessuale. Simbolo del locale, 3 ulivi arrivati dall'Andalusia, alti 15 metri, fortunosamente sottratti a una partita di oltre 30 piante, destinate alla sfarzosa residenza di un oligarca russo. È una bella iniziativa, tutto sommato, molto interessante, c'è gusta. Diamo altre occhiate. Fumata bianca per l'ex Ilva, sempre qui sull'Agi, ma restano nodi aperti. L'intesa per la svolta green dell'acciaieria di Taranto prevede un passo concreto verso la decarbonizzazione. Io però voglio darvi, se possibile, per chi vuole andare a vederlo, il Ministero della Cultura ha diffuso l'elenco di musei, parchi archeologici, luoghi statali della cultura, tra cui castelli, abbazie, complessi monumentali, ville e giardini che resteranno aperti. Non è un'apertura gratuita, attenzione, però saranno aperti. Le visite si svolgeranno, dice il Ministero della Cultura, nei consueti orari secondo le modalità di fruizione stabilite dalle singole strutture, inclusa la prenotazione dove prevista. Per le info regione per regione potete andare su cultura.gov.it/Ferragosto-2025 a numeri. Vediamo un po' che cosa c'è, tanto per indicarvene qualcuno. Museo Nazionale d'Abruzzo, Abbazia di San Clemente a Casauria, Pescara, la casa natale di Gabriele D'Annunzio, poi ancora che altro abbiamo? Il Museo di Tricarico, il Museo Nazionale Dinu Adam Steanu di Potenza, Museo Archeologico di Venosa, Parco Archeologico di Venosa, Museo Archeologico della Sibaritide, Galleria Nazionale di Cosenza, Parco Archeologico a Capocolonna, la Fortezza di Le Castella, bellissima, la Chiesa di San Francesco d'Assisi a Gerace, che è un bellissimo borgo, se vi capita, Museo e Parco Archeologico di Caulonia o la Cattolica di Stilo, il Museo Archeologico di Vibo Valencia Vito Capi Albi, dove c'è la laminetta di Mnemosine, se vi capita, la Reggia di Caserta, Certosa e Museo di San Martino a Napoli, poi che altro abbiamo? Pompei è aperta,
io sto scorrendo: Museo Nazionale di Ravenna, Sant'Apollinare in classe, Torre di Cicerone ad Arpino, vediamo un po', Museo Giacomo Manzù ad Ardea, provincia di Roma, Museo Archeologico di Civitavecchia, Archeologico del Prenestino a Palestrina, Pantheon, Galleria Corsini a Roma, Palazzo Barberini, Parco Archeologico dell'Appia Antica, Villa Adriana a Tivoli. Poi cosa c'è? Museo Archeologico Nazionale di Chiavari, qua ora siamo in Liguria, Villa Romana del Varignano, Museo Archeologico di Luni, poi ancora Palazzo Ducale a Mantova. Che altro c'è? Il Museo Archeologico di Santa Maria delle Monache a Isernia, Moncalieri, Altamura e tanto altro ancora. Pausa e ci sentiamo i Pink Floyd con Another Brick in the Wall, 1979, tra poco. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. We don't need no education. We don't need no thought control. No dark sarcasm in the classroom. Teacher, leave them kids alone. Hey, teacher, leave them kids alone.
Niente, gli anni passano, ma questo pezzo continua a essere sempre il migliore. Lo sapete che nell'edizione per il Sudafrica di The Wall dei Pink Floyd questo pezzo non c'era nel 33 giri, fu censurato dal governo africano perché era ritenuto offensivo nei confronti della pubblica istruzione africana, ladies and gentlemen. Non ci facciamo mancare veramente niente. Le 12:36 minuti e 40 secondi e allora, siccome qua Leave the Kids Alone, parliamo un pochettino di scuola, o meglio, lo spunto è stato un fatto raccontato dalla professoressa Anna Bono, che come sapete è un'africanista di valore, scrive tra l'altro sulla Nuova Bussola Quotidiana, e raccontava questo fatto di questa professoressa americana che aveva perso il posto perché l'America, pur dicendosi nazione cristiana, nazione under God, sotto l'occhio di Dio, poi con Trump non ne parliamo, lui che ritiene di essere stato salvato da Dio in persona, nel caso del suo attentato, e beh, capite bene che è un bel controsenso. Da un lato questo, dall'altro cacciano una prof colpevole di aver appeso il crocifisso in classe. E allora questo è lo spunto per discutere di com'è questo mondo. Un mondo nel quale in un paese del Piemonte giusto ieri hanno appeso una bandiera palestinese addosso a una statua della Madonna. Un mondo nel quale l'Occidente sembra essersi bevuto il cervello. Io ne ho parlato con la professoressa Bono, state a sentire che cosa ci siamo detti. Andate pure, ragazzi. E allora, oggi è tornata a trovarci una gradita ospite, lei è un'africanista di valore, ma è anche una contributor per la Nuova Bussola Quotidiana, è la professoressa Anna Bono, che voglio ringraziare ancora una volta per la cortesia e disponibilità. Professoressa, senta, io leggo un suo pezzo sulla Nuova Bussola Quotidiana, nel quale lei racconta l'incredibile storia di una prof americana che è stata licenziata semplicemente perché aveva il crocifisso nell'aula in cui insegnava. Oltre a questo, ieri pomeriggio lei ha postato su Facebook una fotografia che io ho condiviso e che ho trovato francamente assurda, visto e considerato che in un paese vicino a dove abita lei qualcuno ha pensato di mettere la bandiera palestinese in grembo alla Madonna, a questa statua della Madonna. Per finire ci aggiungo un fatto: oggi 13 di agosto con La Verità è in vendita anche il volume Il Campo dei Santi del 1973, volume che io peraltro voglio invitare chi ci ascolta a scoprire o riscoprire se l'ha già letto, perché è in fondo molto attinente ai tempi che viviamo. Allora la domanda che le pongo, se 3 indizi fanno una prova, la domanda è un pochettino banale ma chiara: l'Occidente si è bevuto il cervello? Intanto buongiorno e grazie Ben trovata. che mi ospitate anche questa volta. Secondo me la maggior parte dell'Occidente non se l'è bevuto il cervello, ma l'Occidente è quello vistoso, quello che parla, quello che dimostra, quello che si mette in mostra, e sì, decisamente sì, perché intanto questa piccola notizia che ho letto su un giornale locale è proprio indicativa, perché mettere la bandiera della Palestina tra le braccia della Madonna, secondo me indica tanta confusione e ignoranza, o una fede straordinaria. Confidiamo alla Madonna, affidiamo alla Madonna la soluzione di questo problema, che la Madonna salvi i poveri palestinesi vittime di un gruppo terrorista, cioè Hamas, ma ne dubito. Non credo che questa sia la motivazione, e invece chi l'ha fatto non si rende conto che i palestinesi sono musulmani, e quindi magari non gli fa neanche piacere pensare che la loro bandiera sia
abbinata alla Madonna. È vero che nell'Islam la Madonna ha una figura perché è la madre di un profeta, per i musulmani Sì, Gesù è un infatti. profeta, e quindi Infatti. sì, difatti ci sono tante bambine che si chiamano Mariamu e altre variazioni sul Miriam e tema così di via. Maria, infatti. Però i palestinesi in particolare, non voglio generalizzare, Hamas di sicuro condivide come dire, l'interpretazione dell'Islam radicale, islamista, quello che impone ai musulmani di buona fede non soltanto di comportarsi bene, di rispettare scrupolosamente tutte le prescrizioni dell'Islam contenute nel Corano e nei racconti della vita di Maometto, ma anche imporre la fede islamica al resto del mondo. Tra l'altro in due modi. Uno, vegliando sul fatto che, vegliando sui correligionari, cioè sugli altri musulmani, e imponendo a loro di essere devoti e di rispettare le prescrizioni dell'Islam alla lettera. Uno degli esempi più atroci, non vorrei divagare, ma uno degli esempi più atroci va ricordato è quello dell'Algeria, quando negli anni 90 l'islamismo ha sterminato 150.000 persone, si parla, per imporre una fedeltà e una devozione all'Islam assoluta e rigorosa. E l'altra prescrizione, l'altro dovere di un buon musulmano, secondo questa interpretazione dell'Islam e della fede, è che bisogna sottomettere tutta l'umanità all'Islam, con le buone o con le cattive. O si converte il resto dell'umanità o deve scomparire. E Hamas ci sta provando con Israele. Con Israele perché per tanti motivi, due storici, in questa missione di sottomettere tutta l'umanità all'Islam, i due ostacoli maggiori fin dall'inizio, fin da quando Maometto alla Mecca dichiara questa guerra santa, sono le due religioni, loro dicono, del libro, e cioè anche le più potenti, nel caso del cristianesimo la più diffusa, l'ebraismo, la religione ebraica e quella cristiana. E quindi, ecco, da questo piccolo gesto di ammantare e di affidare alla Madonna la Palestina e ammantarla con questa. Io ho guardato bene, le hanno proprio legato a un polso la bandiera in modo che il vento non la porti via. Ecco, da questo discende tutto questo mio ragionamento, e sì, una parte dell'Occidente si è bevuto il cervello e la pagheremo tutti cara. Mi dispiace molto sentirle dire queste cose, però purtroppo sono cose vere, appunto. Qui stiamo parlando di realtà e di temi drammaticamente di attualità per tutti noi. Certo. Professoressa, e invece tornando in America, la cosa che Sì. più mi lascia perplesso, l'America è un paese che in Dio ci crede, tant'è vero che ama presentarsi come a country, a nation under God, però e soprattutto con Trump Dio è tornato al centro della scena politica americana. Tuttavia c'è questa idea che però Dio, i suoi simboli dentro le aule non ci debbano essere. Perché questa schizofrenia, chiamiamola così? Ma lei dice tuttavia, secondo me, è proprio per questo, proprio perché con il presidente Trump si è recuperata un'attenzione e una devozione, e la si afferma con forza. Forse proprio per questo c'è stata questa reazione in una scuola. Credo che sia il caso di spiegare.
questa insegnante si chiama Marisol Arroyo Castro, e da 10 anni che aveva messo questo crocefisso, tra l'altro piccolino, nello spazio dietro alla sua cattedra, che è riservato e dedicato appunto a mettere cose personali da parte dei docenti, avvisi e altre cose. Il fatto su cui soffermarsi è che per 10 anni nessuno ha detto niente. Sì, lei diceva qualche collega che gli ha fatto delle osservazioni, ma è finito tutto lì, e poi improvvisamente lei è una donna di 62 anni, insegnante da 33, viene convocata viene convocata e il suo preside, questo è successo a dicembre, le spiega che deve togliere la croce perché ci sono state parecchi reclami, e quindi appellandosi al primo emendamento della Costituzione che stabilisce la laicità dello Stato, le è stato chiesto di togliere la croce. Lei prima l'ha tolta, poi si vede che ci ha ripensato e l'ha rimessa. Quando l'ha rimessa, e lì è cominciato invece di appianarsi le cose, lì è partito la fase successiva di questa, anche questa una piccola storia ma indicativa, perché lei è stata sospesa per 2 giorni senza retribuzione, poi per 2 mesi, e finalmente è stata poi riammessa ma non a insegnare negli uffici, in modo che non avesse contatti con gli studenti e non entrasse in aula. Cioè è mancato solo che non obbligassero gli studenti a mettersi la mascherina quando la incontrano, se no Sì, qualcosa del quella li genere. appesta. La questione poi è Ma che per darle contro hanno sostenuto che lei non soltanto teneva questa croce, ma sgridava agli studenti, diceva che erano dei peccatori, parlava di religione, cosa che in effetti non avrebbe dovuto fare. Peccato che questo negli anni precedenti non fosse mai venuto fuori. Non solo, contraddice queste accuse, contraddicono il fatto che in ultima analisi le è stato detto che se rinunciava al crocefisso avrebbe potuto continuare a insegnare. Se oltre al crocefisso effettivamente lei avesse avuto un comportamento inappropriato nei confronti degli studenti, il ritorno in aula non le sarebbe stato precluso. Insomma, è una brutta storia che adesso va in tribunale comunque, perché lei adesso è assistita da dei legali e nelle prossime settimane, non ricordo esattamente quando, comunque la questione verrà discussa in un tribunale, che può anche essere una buona cosa, perché in questo modo se ne parlerà e si faranno i conti con l'interpretazione di questo primo emendamento, ma soprattutto con questa vicenda che ovviamente verrà ripresa da quotidiani e riviste. E, insomma, lei non sarà sola ad affrontare questa cosa, immagino. beh, questo glielo auguriamo volentieri. Certo. Senta, professoressa, ecco, in tutto questo pensavo a una notizia che ho letto ieri nella rassegna stampa ai nostri ascoltatori, e cioè che a Pistoia Don Biancalani è stato, Sì. diciamo, ha perso la parrocchia, è stato mandato a occuparsi di altre faccende e non si occuperà più quindi di avere quella che una volta si chiamava cura d'anime. Questa è la decisione del suo vescovo. Mi pare di capire che in qualche modo la Chiesa con Leone stia pian pianino recuperando una certa coerenza su questi temi, o sbaglio? Si direbbe di sì, e io personalmente lo spero vivamente. Non solo per il danno che il comportamento di questo sacerdote ha causato alla vita sociale ed economica del paese della parrocchia in cui operava, perché credo che
che cosa abbia fatto lo sanno tutti, ma soprattutto per rimettere al centro la vita pastorale e gli insegnamenti fondamentali che per vari motivi diversi sacerdoti, forse troppo assecondati in passato, hanno un po' accantonato, come succede quando in effetti ci sono delle questioni sociali importanti da affrontare, ma e mi vengono in mente per esempio i missionari, mi scuso per questa divagazione, però ha un No, senso. no, prego, prego. Succede spesso per esempio che i missionari in terra d'Africa, in Sud America, in Asia, dovendo fare i conti con dei problemi primari, povertà estrema, violenza, ingiustizie, si concentrino poi su questi aspetti, cerchino di dare, cerchino di intervenire sul piano sociale, sul piano economico, quindi si moltiplichino le attività, anche quelle più elementari, insegnare alle persone o aiutare le persone a trovare denaro perché le persone possano avere acqua potabile e vivere proprio in termini di condizioni materiali meglio. E poi allora si perdono di vista, manca il tempo per le questioni spirituali, per le questioni di fede. Quando sono lì proprio per invece nella convinzione che il messaggio cristiano sia fondamentale per migliorare sia dal punto di vista delle condizioni materiali, sia dal punto di vista morale, la vita delle persone. Ecco, appunto, invece molto spesso questi vari missionari li troviamo impegnati a fare Sì. più marce e manifestazioni anziché E occuparsi. qui in Italia anche, quasi Sì, finendo per dire che noi abbiamo da imparare sì. da queste persone che è un messaggio che va nel senso purtroppo di tanti altri messaggi che tendono non dall'altro giorno, ma da decenni, quasi da più di anzi direi da più di un secolo, di presentare l'Occidente come una civiltà pessima di cui vergognarsi, la responsabile di tutti i mali del mondo per un verso, ma fa perdere di vista ai sacerdoti la loro missione, che è quella appunto la convinzione ferma che invece il cristianesimo faccia la differenza e debba essere insegnato e diffuso proprio al fine di migliorare la vita, la condizione, ripeto, sia in termini materiali che morali delle persone. E invece se il messaggio è abbiamo tutto da imparare da queste popolazioni, da questa gente, si finisce di nuovo per fare confusione e per, lei come ha detto, bersi il cervello. Sì, Sì, l'Occidente si è bevuto il cervello, questo ecco, io che mi ormai ne sono sembra ampiamente convinto. mi sembra una bella sintesi di una situazione complessa. Professoressa, siamo quasi in chiusura, le volevo chiedere questo. Mi dica. Noi siamo in pieno agosto, ormai è quasi Ferragosto, o per chi ci crede l'Assunzione della Beata Vergine, perché il 15 di agosto questo si commemora. Certo. Ecco, e di solito la frase famosa è vabbè dai, ne riparliamo a settembre. A settembre di che cosa dobbiamo riparlare? A settembre di che cosa dobbiamo riparlare? Eh. Intanto riprendere il discorso che abbiamo fatto oggi, a partire da questa sua felice sintesi. In concreto io credo che i problemi noi italiani che dobbiamo affrontare sono quelli intanto della sicurezza, perché la sicurezza è articolata in molti modi. Una notizia che mi ha
che non riesco a togliermi dalla mente è quella di questi 4 ragazzini di 12, 13, 14 anni che hanno ucciso una donna a Milano investendola con la macchina per poi scappare. Sì, appunto, una vicenda che francamente mi ha È, lasciato è- esterrefatto. è- 4 è- è ragazzini di terrificante. origine rom. Sì, è terrificante perché è inaudito, persone, io già non sono, sono nella categoria degli anziani, anche se non me ne rendo conto, ma persone della mia età, ma anche più giovani, eh, mai si sarebbero aspettate di dover leggere notizie di questo genere. Ragazzini il più grande 13 anni. Sì, appunto, Che il più grande 13 disinvoltamente, anni. forse non sono loro che l'hanno rubata, adesso si vedrà comunque. Qualcuno l'ha rubata, tra l'altro questi poveri Sì, turisti francesi, questi ragazzi. Quindi rubata un'auto, questi, chi l'abbia rubata magari non loro, però l'ha lasciata lì con la possibilità di usarla. E questi 4 ragazzini ci sono saliti felicemente sopra e si sono fatti, leggevo tra i commenti, si sono sempre fatte le bravate da ragazzini, ma questo non è una bravata, questo, con il fatto che poi sono scappati e se non c'erano i video probabilmente non si saprebbe mai non si sarebbe mai saputo chi erano perché le famiglie li avrebbero nascosti. E intanto è morta una donna che è scesa dall'autobus, è stata centrata in pieno perché questi hanno perso il controllo. E questo è uno dei modi in cui la sicurezza è sempre meno garantita, e poi c'è molto altro. E, e, e c'è un'altra notizia, non so se abbiamo quel minuto di tempo per darla e lei si che mi ha. riferisce forse a quella Sì. data da Libero ieri, e cioè quella coppia di turisti ebrei a Venezia che è stata aggredita solo perché vestiti da ebrei? Quella, no, un'altra ancora, a Torino, Mm. 18 richiedenti asilo hanno fatto causa alla questura di Torino sostenendo di essere discriminati e trattati in modo mortificante, e l'hanno vinta. Questo perché l'ufficio immigrazione della città di Torino, intasato di lavoro, sommerso di lavoro, in effetti è un po' lento ad affrontare, a espletare le pratiche, anche se leggevo, perché la questura sta reagendo, leggevo che dall'inizio dell'anno la questura di Torino da sola, parliamo quindi del capoluogo e del Piemonte, e poi c'è tutto il resto d'Italia, quasi 50.000 permessi di soggiorno ha esaminato e consegnato. E qui c'è un altro aspetto preoccupante e cioè che un tribunale, un giudice dà ragione a dei richiedenti asilo 18, che tra l'altro vorrei tanto sapere 2 cose, le dico brevemente. Primo, da dove arrivano, perché basta andare sul sito del Ministero dell'Interno e si verifica. La maggior parte delle persone che arrivano in Italia e chiedono asilo in realtà lo fanno per non essere respinte perché sono arrivati senza documenti illegalmente, Certo. ma la maggior parte si arrivano dalla Tunisia, dall'Egitto, dal Bangladesh, poi la loro richiesta di asilo viene respinta. 2, perché stessero chiedendo asilo rivolgendosi alla questura di Torino, perché chi arriva sia via terra attraverso la rotta balcanica, sia via mare attraverso il Mediterraneo, e quando sbarca, quando supera il confine via terra, che chiede asilo di solito, proprio perché sennò viene fermato e rimandato indietro. E quindi mi domando come sia
per quale motivo questi siano finiti a Torino a chiedere asilo. La mia ipotesi è che loro siano stati portati in uno dei centri di prima accoglienza dove vengono identificati e dove hanno l'opportunità di chiedere asilo. Di lì per qualche motivo invece siano scappati, o perché volevano dall'Italia andare in un altro paese, o perché per qualche motivo avevano scelto e ritenevano più opportuno entrare in clandestinità, poi hanno cambiato idea e allora finiscono a Torino a chiedere asilo. In tutto questo abbiamo un giudice che gli dà ragione e una questura che deve pagare le spese processuali. Loro sono stati difesi da uno degli studi nati proprio come attività principale, studi legali, come attività principale svolgono proprio quella di assistere gli emigranti illegali e i richiedenti asilo. Adesso la questura di Torino, cioè noi cittadini italiani, dobbiamo pagare le spese legali per un ammontare di 13.000 euro circa e qui mi fermo perché immagino che il nostro tempo sia scaduto, ma è da riflettere anche su questo, mettendo insieme a tutte le altre sentenze in favore contro il governo in favore degli emigranti illegali che hanno impedito di rendere attivo il centro allestito in Albania e che incoraggiano le persone ad attraversare continenti per venire in Italia, fiduciose del fatto che in un modo o nell'altro, se riescono ad arrivarci, non se ne andranno più via. Temo che lei abbia ragione e che torneremo di nuovo su questo argomento a settembre. Sì, perché le cose sono migliorate rispetto agli anni passati, però comunque già da quest'anno sono già di nuovo arrivate più di 33 o 35.000 persone. È certo che poi gli uffici sono sovraccarichi di lavoro e le pratiche vanno a rilento. Avremo modo di tornarci. Grazie, professoressa. Grazie a lei. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. Un nuovo modo per sostenere la tua radio. Visita radiolibertà.net. Ti basta un click e potrai versare il tuo contributo volontario direttamente online. Potrai donare con ogni tipo di carta di credito, anche prepagata. Ti aspettiamo online su radiolibertà.net. Sostieni la tua radio con il tuo contributo volontario. Radio Libertà. La tua radio. Diamo voce alla nostra gente. The room was completely... Stanco di perderti i tuoi programmi radiofonici preferiti? Vorresti la tua musica, le tue voci amate sempre con te, ovunque tu vada? Radio Libertà, l'applicazione che trasforma il tuo smartphone e tablet nella tua radio personale. Scaricala ora, è gratis per i dispositivi Android e iOS. Avrai tutta la programmazione quotidiana di Radio Libertà a portata di mano. Scopri di più su radiolibertà.net. Semplicemente la tua radio. Porta con te ovunque Radio Libertà. Scarica la app per smartphone o tablet dal tuo store o dal sito radiolibertà.net. Cosa aspetti? E io rinascerò, cervo a primavera, oppure diverrò gabbiano da scogliera, senza più niente da scordare, senza domande più da fare, con uno spazio da occupare. E io rinascerò
amico che mi sai capire, e mi trasformerò in qualcuno che non può più fallire, una pernice di montagna che vola pur non sogna, in una foglia una castagna, e io rinascerò, amico caro, amico mio, e mi ritroverò con penne, piume senza io, senza paura di cadere, intento solo a volteggiare come un eterno migratore. Senza paura di cadere, intento solo a volteggiare come un eterno migratore, e rinascerò senza complessi e frustrazioni, amico mio, ascolterò le sinfonie delle stagioni con un mio ruolo definito, così felice d'essere nato fra cielo e terra e l'infinito. Oh, no, no, no. Buongiorno Antonino, a te la linea. Oh, buongiorno a te, cara Sveva, alle 13, 7 minuti e 30 secondi sulle magiche onde di Radio Libertà. Questa è sempre Capitaneria di Porto, Antonino Danna al microfono con voi. Cara Sveva, allora abbiamo fatto anche oggi in orario il cambio dei macchinisti, buon lavoro anche a te. E adesso noi passiamo al secondo faccia a faccia. Secondo faccia a faccia parliamo di restauro. Parliamo di rinascere, non nel senso di Riccardo Cocciante in Cerva Primavera del 1980 che avete appena ascoltato, ma nel senso di arredamento, nel senso di oggetti, nel senso di case. E allora io ho parlato con Laura Motti, che è una bravissima esperta di restauro, che tra l'altro ha il suo negozio in quel di via di Voghera. Se vi capita di fare un salto in via Volta numero 3, andateci come nostri graditi ascoltatori, e lei ci racconta un po' i segreti e, se volete, anche i misteri legati al restauro dei mobili e non solo. State a sentire che cosa ci siamo detti. Vai pure, Sveva. E allora io oggi ho il piacere di conoscere una valente restauratrice in quel di Voghera che si chiama Laura Motti e che ringrazio per il suo tempo e per la sua cortesia. Laura, benvenuta a Capitaneria di Porto e grazie del suo tempo. Allora, grazie a voi. Da cosa nasce questa passione per il restauro? Perché? Nasce da una questione di famiglia, perché mio nonno, 2 generazioni prima di me, aveva una carrozzeria di auto di legno. Ai tempi erano di legno, nell'anteguerra. Sì. Dopodiché, com'è? Sì. Le carrozzerie erano di legno, no? Quindi lui ha iniziato come falegname, ovviamente. Aveva una grossa autocarrozzeria che ai tempi era una cosa molto prestigiosa, ma con la guerra si sono dati poi un po' di più alla ricostruzione degli immobili, in particolare dei pavimenti in legno, dei mobili danneggiati e tutto il resto. Quindi si sono adoperati con la falegnameria in particolare e hanno creato questa grande azienda di pavimenti in legno in primis, ma mio padre con il suo, quindi mio nonno, si sono adoperati anche al restauro dei mobili antichi che a loro volta sono stati danneggiati. E da lì nasce il mio collegamento con il mobile antico.
perché sin da piccola io sono cresciuta in questi laboratori dove mio padre lavorava, creava disegni per i pavimenti, per i mobili, restaurava, e quindi gioca col legno, col legnetto, crea l'oggetto e quindi poi restaura i mobili antichi. Poi diventata più grande, diciamo, ho seguito questa passione e ho studiato antiquariato a Milano e mi sono adoperata proprio al restauro dei mobili antichi, seguita da mio padre e da diversi restauratori in gambissima qua di Voghera e zone limitrofe. Recuperavamo i mobili anche per i clienti ovviamente e acquistavamo e dopodiché si restauravano alcuni invece su commissione si restauravano per i clienti, come tuttora accade. Ultimamente mi sono adoperata anche a fare altre cose del tipo trattamenti particolari, pittorici, su mobili che magari in questo momento non hanno ancora quel grande pregio epocale proprio per anzianità. E quindi un po' la clientela chiede magari il mobile shabby, il pittorico particolare, un lavoro strano. E io, vabbè, essendomi accostata anche alla pittura e altri rami artistici, creo un po' dei pezzi particolari, ecco, tra restauro e particolarità, ecco. Beh, Tutto fatto a mano, ovviamente. Intanto complimenti perché naturalmente non siamo nel semplice lavoro di restauro, ma è un passo avanti e credo anche in linea con i tempi che viviamo. Ma l'altra cosa che a questo punto io vorrei capire, una volta, diciamo fino agli anni '80, il mobile d'antiquariato si prendeva un po' perché era bello da vedere, un po' perché dava un tocco, diciamo, come potremmo dire, di eleganza del tempo che fu. Calore. Esatto, Sì, anche esatto. una certa allure e faceva anche, diciamolo pure, status symbol. Purtroppo negli anni '80 c'è stata anche gente che non sapeva fare O col culo del bicchiere, però quando guadagnava 4 soldi, la prima cosa che faceva era un canterano del '700, mobili Luigi XV e così via. Ecco. Però sai quanti mobili mio papà ha salvato dalle fiamme? Perché tanti quanti erano dotti in materia, tanto quanti altri non lo erano. E quindi spesso capitava che in case rurali, dove magari era passato il parente un po' più agiato, aveva fatto il regalo, poi nelle successive generazioni la cosa si è un po' persa, spesso non amavano questo stile, anche perché il mobile era magari a pezzi, certo, smontato, pronto per la stufa, ecco, per il camino. E mio padre arrivò parecchie volte davanti a questi camini, tra virgolette, andando magari per altri lavori del pavimento in legno, eccetera, e salvava i pezzi proprio smontati di questo mobile, li rimontavamo, ricreavamo il pezzo originale, che è la soddisfazione particolare proprio di veder rinascere il pezzo originale, e gli stessi proprietari tornavano a dire ma rivogliamo il nostro mobile, e poi rivedendolo a nuovo ovviamente prendeva prestigio e cominciavano a capire che c'era qualcosa che non andava nel fatto di volerli bruciare, no? Però ecco, quello che tu dici effettivamente è accaduto soprattutto negli ultimi anni in cui si è purtroppo un po' deprezzato l'amore per il mobile antico, che invece c'era forse più negli anni 80-90, il pezzo antico di pregio o anche rustico in alcuni ambienti va collocato ed è molto molto da calore, ecco, sembra proprio messo lì apposta. Poi io amo anche arredare le case, quindi mi piace collocare i pezzi, no? Magari un po' particolari, non tutto antico perché diventa anche pesante, però il pezzo antico di prestigio dà
un valore aggiunto, ecco. Magari adesso faccio la figura del cafone, ma il mio grande sogno sarebbe uno scrittoio con la ribaltina. Eccolo là. Dice, è arrivato il cafone. Ah, ecco. Scrittoio con la ribaltina, con sotto la cassettiera, che poi ha la ribalta sopra da utilizzare come scrittoio, o scrittoio con davanti il pensilina con i cassetti, proprio a livello di tavolo. Sì, sì, questo secondo, questo qui, metterci sopra la carta diplomatica, una buona stilografica, scrivere una lettera. Cosa c'è di meglio? Cosa c'è di meglio? C'è di meglio che bisogna solo decidere l'epoca che ti piace di più. Certo che se andiamo sul 700, il pezzo è più difficile da trovare, mentre per l'800 un filino meno, ovviamente per il 900 si fa molta meno fatica. Mi terrei sull'8-900. E l'800, già sull'800 si trova qualcosa, anche abbastanza carino e prestigioso, diciamo. Magari necessità di restauro ci sarebbe, però per riscattare un prezzo abbastanza equo. Anche se, ripeto, ultimamente sono sorti questi mercatini pazzeschi, no? Questi, come li chiamiamo, rottamai, che vanno a svuotare le cantine, le soffitte, buttano tutto in questi negozi, non rendendosi conto loro stessi del pregio di alcuni pezzi che hanno in questi negozi. Tant'è vero che io spesso e volentieri magari effettuo un restauro di un pezzo bello, che ne so, mi è capitato un comò, di sbiancare un comò di un pregio insomma relativo, andava in una camera di una bimba, è venuto molto bene perché aveva il marmo nero, è stato sbiancato lo stile shabby per questa bimba, e questo comò portava uno specchio pesantissimo rifatto in un'epoca successiva ancora, proprio di recente, pure rotto e pure molato. Ecco. E la proprietaria voleva restaurare anche questo macigno che ha sopra. Io ho consigliato di cercare appunto in uno di questi mercatini uno specchio intagliato d'epoca, l'ha trovato e sbiancato, è diventata una cosa molto più leggera e la cliente era soddisfatissima perché sembrava fatto apposta proprio, e l'ha trovato a un prezzo veramente pazzesco perché ha speso 60 euro per questo specchio che era pure anche d'epoca, dell'epoca del comò. Che Quindi meraviglia. probabilmente se avesse dovuto cercarlo tramite gli antiquari, insomma, o raccoglitori diversi di un certo pregio, avrebbe speso sicuramente parecchio in più. Ecco, questo è un po' il lato bizzarro della cosa, il fatto di andare in questi posti anche quando fanno queste fiere, no? Di questi mobili, con questi mobili antichi, tra virgolette, perché spesso non sono antichissimi, però magari si trova qualcosa di interessante a prezzo ragionevole e lo stesso raccoglitore o venditore del mercatino, del mercato non con una base fissa, non si rende conto lui stesso del valore del pezzo che ha. Ecco, questo è quanto. C'è il lato divertente, no? Beh, direi. D'altronde ho conosciuto un signore a Londra che faceva proprio questo lavoro molto interessante a Portobello Road, recuperava i pezzi antichi dalle bancarelle, appunto con questo sistema, e poi le vendeva da Christie all'asta a un prezzo veramente esagerato. Ma è una cosa divertente, ecco. Beh, soprattutto per le sue tasche, direi. Ma oggi chi è che compra l'antiquariato? Chi è il cliente tipo? Il cliente tipo è un cliente abbastanza colto e dotto per quanto riguarda soprattutto una questione sì di cultura ma anche di estetica, cioè gente che magari si inculturisce per quanto riguarda le riviste di arredamento,
Al giorno d'oggi ce ne sono parecchie, ci sono persone che arredano case anche con una modesta cifra, recuperando mobili che magari sono di famiglia e poi ne adattano altri non così preziosi e riescono a creare un ambiente molto carino. Sono queste persone che magari vedono l'ambiente su una rivista e poi cercano il pezzo e magari lo trovano ancora da restaurare e poi arrivano, ecco. Questi sono i clienti tipo. Poi io realizzo anche corsi di restauro, quindi insegno anche a queste persone, volendo, a restaurarsi il pezzo, che è divertente. E dove si tengono questi corsi? E qua a Voghera, nel mio laboratorio, in Ditta Motti. E dov'è questo laboratorio? Così lo facciamo anche conoscere, che diamine. Questo laboratorio è in via Lomellina 26, all'ingresso di Voghera dalle autostrade, c'è proprio un'insegna con l'insegna della ditta e qui c'è il laboratorio, ecco. È molto interessante realizzarsi il restauro da soli. Mi è capitato in passato che persone arrivassero a fare il corso e precisamente 2 professoresse di scuola superiore in questo caso, che sono venute a fare il corso di restauro. Io gli ho iniziato a fare le prime 2 lezioni con la sverniciatura, insomma un lavoro abbastanza pesante. Si sono presentate alla terza lezione e mi hanno detto: guardi, non riusciamo, è troppo pesante, perché pensavano di arrivare col pennellino e fare 2 o 3 filetti in oro. Esatto, cosa che assolutamente non è, perché il restauro è un lavoro anche abbastanza pesante sotto l'aspetto della fatica, perché devi insomma carteggiare, pagliettare, togliere la vernice, in alcuni mobili, in altri comunque devi fare un altro genere di lavoro, non so, pagliettare, poi riverniciare con un certo tipo di verniciatura che dipende dalle epoche, dalle provenienze. Il mobile inglese, ad esempio, è finito più lucido con un certo genere di verniciatura che si chiama tampone, che pochi sanno fare, tant'è vero che quando mi dicono io restauro i mobili, bene, sei capace di verniciare a tampone con la gomma laca? No, e allora non sei capace, perché è il test, diciamo, un po' del restauratore, no? Comunque è divertente, è molto di soddisfazione vedere un pezzo a brandelli rinascere, prendere vita e tornare nuovo, insomma, giustamente come sarebbe stato nella sua epoca. Quello dà molta soddisfazione. Laura, c'era una corrente filosofica in Grecia 2000 e passa anni fa, si chiamavano i lozoisti, cioè loro erano convinti che negli oggetti viva la somma delle anime di chi li ha posseduti. C'è un rapporto spirituale tra te che li restauri e questi oggetti? Ti parlano? Cosa ti raccontano? Sì, anche, guarda, mi raccontano tantissimo, a parte il fatto del manufatto in sé che è stato creato e quindi ti ritornano in mente un po' le mani che possono averlo lavorato, questa storia, ma a volte anche indizi più importanti, non so, nel retro del mobile trovi il pezzo di carta con sopra la scritta, non so, può essere una lettera d'amore che è stata usata per chiudere un buco, che è bello tenere, perché anzi impermeabilizzare, tenere bene, di modo che si possa vedere anche l'epoca, no? Oppure, non so, il codice del mobile che ai tempi incidevano nel retro del mobile o sotto il mobile. Tutte cose interessanti, proprio che ti lasciano un retrogusto di personalità della persona che possa aver realizzato questi mobili, che ti torna in mente, un po' di immaginazione, queste cose sono veramente trascinano. Capisco perché mio padre
ai tempi dopo cena scendeva in laboratorio, perché noi abitavamo sopra, e andava avanti a restaurare fino a notte fonda dopo aver trattato pavimenti in legno tutto il giorno, ecco. Ti lascia proprio qualcosa di dentro, ti arricchisce. Ma è mai saltata fuori qualche cosa da qualche doppio fondo, qualche lettera appunto, qualche diario, fotografie, soldi, per esempio le lire, quelle che circolavano durante la guerra o anche prima, le monete del Regno Italia o chissà quando. È mai successo qualche mistero così? Assolutamente sì. Sono uscite non solo monete, oggetti particolari, magari vecchi occhiali, piuttosto che... perché spesso questi mobili, soprattutto i secrétaire, che si chiamavano così proprio perché avevano dei cassetti che sembravano colonne, ma che in realtà erano dei segreti, che si aprivano tramite leve nascoste, che bisogna trovare come aprire, perché a volte si trattava di abbassare una levetta in fondo al primo cassetto all'interno, oppure, che ne so, bisognava aprire un'anta superiore per aprire il segreto inferiore. E dentro si trovavano delle cose che sono state nascoste ai tempi e che erano molto interessanti, dalle monete alle penne stilografiche, a oggetti, anelli, a volte anche anelli, magari anellini fini d'oro che chissà avevano nascosto, che poi sono andati perduti alla morte dei proprietari, probabilmente. Certo. Molto interessante anche questo aspetto, sì. Provo a immaginare magari un mobile degli anni 30, l'anellino d'oro, perché nel 35 con le sanzioni ci fu la requisizione dell'oro alla patria, ed ecco che ancora una volta si compie quello che diceva Leonardo Sciascia, che la storia è fatta dalla somma delle piccole storie di tutti e ciascuno di noi. Tutti assieme fanno la storia con la S maiuscola, quindi può darsi che magari quel secrétaire sia stato usato per cercare di fregare Mussolini, che voleva l'oro per la patria, per la guerra d'Abissinia. Può essere successo, o può essere successo durante la guerra, per esempio. Nascondere Può l'oro... essere, anche documenti a volte si trovano, quindi anche documenti nascosti che chissà se erano lì perché dovevano essere stipati lì, però nascosti, lasciano un attimo a pensare, no? Allora, ma qual è la cosa più strana che hai trovato? La cosa più strana che ho trovato, ho trovato anche dei negativi di fotografie molto antiche, ma proprio antiche, antiche, antiche. Tant'è vero che c'è questo negativo particolare, l'ho trovato di recente oltretutto, e sto per portarlo da una mia amica fotografa e voglio far sviluppare questa immagine. È una persona, magari chi lo sa, salta fuori che è un mio parente, non lo so, Può chi può darsi. dirlo. E la cosa invece Non è che più ti ha commosso? La cosa che più mi ha commosso, e ce ne sono parecchie, però ha commosso mio padre. Allora, le cose che più mi commuovono sono quelle relative alla mia famiglia, quando restauri dei pezzi che sai che facevano parte di una storia familiare, e quindi quando li vedi realizzati, quello ti commuove sicuramente. Oppure quando magari restauro un pezzo e so che mio padre, che purtroppo non c'è più, mi avrebbe dato un consiglio, un aiuto, lui era sempre con me in quei momenti. Ecco, quei momenti lì mi commuovono tanto, perché mi connetto con lui che non c'è più, probabilmente, vabbè, spiritualmente o vuoi come nella memoria, insomma, e lì mi commuovo, ecco, perché vorrei che ci fosse anche lui. Quindi possiamo Però, dire... ecco, rivive nell'immobile anche lui, perché tutto quello che mi ha passato poi dalle mie mani passa nel mobile.
Quindi possiamo dire che l'antiquariato non è tanto il mobile in sé, quanto il viaggio a ritroso nelle anime che si fa. Sì, quello assolutamente. È un ripercorrere le epoche passate attraverso questi pezzi che immagini che tipo di vita possano aver avuto, no? E in quante mani possano essere passati. Perché non è detto che siano stati sempre in una stessa casa, anzi, sicuramente sono stati in diverse case. Alcuni trattati meglio, alcuni trattati peggio, chi lo sa, perché o per come, cioè come abbiano potuto passare da mano in mano, oppure forse trovati magari in una vecchia casa abbandonata e poi trasportati in un'altra, riutilizzati in altro modo, perché purtroppo troviamo anche pezzi che sono stati utilizzati. Dei mobili dell'800 li abbiamo trovati spesso utilizzati come tavoli da lavoro, Mamma mia. magari pezzi importanti, è un peccato, poi li risani, magari anche la classica scottatura da ferro, da brace, magari li appoggiavano di fianco alla stufa, ci appoggiavano sopra il ferro per la legna, no? Rovinandoli, perché poi si crea un bel solco, veramente, e poi li devi sanare. A volte li sani introducendo un pezzo di legno adeguato, a volte li lasci proprio per far capire, no, la loro storia, che è anche importante. Allora, però sicuramente hanno una storia, trascinano una storia con loro questi pezzi qua. allora ci lasciamo con una promessa. Settimana prossima parliamo degli accrocchi fatti su nobili mobili che invece avrebbero avuto bisogno di essere trattati con rispetto? Va bene, d'accordo. Allora, promesso. Allora Laura, intanto grazie e al piacere di ritrovarci la prossima settimana. Ok, grazie a te Antonino, molto piacere. Radio Libertà. Veniamo da una lunga storia e andiamo incontro al futuro con spirito libero per ascoltare tutti e per dare voce a tutti. Stai ascoltando Radio Libertà. La tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. In quanti ti promettono trasparenza, ma alla fine ti ritrovi sempre con la bocca chiusa e non puoi dire quello che pensi. Radio Libertà non ha filtri né censure, ascolta la gente e parla come la gente. Da un po' di tempo ti vedo cambiato, un po' strano, e mi domando perché continuare così. Insisti a dirmi di sì, pensando a chissà chi. Ti lascio andare, vai pure, ma io resto qui. Chi ti sveglierà, chi ti accarezzerà domani, chi ti vizierà, chi ti sorriderà domani, chi dividerà la tua intimità domani, chi camminerà domani al fianco tuo domani. Non ti dirò per favore rimani, ma ti dirò dolcemente così, ciao, a domani. Ora che in fondo mi sembra chiarita ogni cosa, ora che il mondo lo stringi, che solo per te
pur lontano da qui, sai non mi importa con chi, basta il confronto e domani verrai via da lì. Chi ti sveglierà, chi ti accarezzerà, domani chi ti vizierà, chi ti sorriderà, domani chi dividerà la tua intimità, domani chi camminerà, domani al fianco tuo, domani non ti dirò per favore rimani, ma ti dirò dolcemente così, ciao, a domani. Chi ti sveglierà, chi ti accarezzerà, domani chi ti vizierà, chi ti sorriderà, domani chi dividerà la tua intimità, domani chi camminerà, domani al fianco tuo, domani non ti dirò per favore rimani, ma ti dirò dolcemente così, ciao, a domani. Non ti dirò per favore rimani, ma ti dirò dolcemente così, ciao, a domani. Di nuovo a te la linea, Antonino. Grazie cara Sveva, alle 13:37 minuti e 5 secondi sulle magiche onde di Radio Libertà. Antonino Danna al microfono con voi per quest'ultima parte di oggi di Capitaneria di Porto. Avete ascoltato Raffaella Carrà che cantava Domani del 1980. Qualcuno di voi avrà riconosciuto anche la base che Renzo Arbore riciclò nel Papocchio. Questa è la base del famoso pezzo Non correre papà. Quando lui fa i provini arriva questo che era uno dei Brutos, se mal non ricordo, e gli canta 150 all'ora, vado via, il cielo si fa grigio nella sera, da casello a casello 5 ore, non mi fermo nemmeno all'autogrill. E poi la bambina nel coso calamitato, non correre papà. Renzo Arbore è un genio, c'è poco da fare, mi dispiace ma Renzo Arbore non si tocca, signori, patrimonio dell'umanità. Però Renzo, fai pace con Bracardi perché è brutto vedervi lontani, è brutto vedervi lontani. Allora adesso siamo al momento del mercatello e io ieri vi ho promesso, insomma lo avete visto anche nel post che mettiamo sulla pagina Facebook della radio, che avremmo parlato degli esodi degli anni 70 e 80. Adesso vedrete, per chi ci sta seguendo sui canali video, una fotografia, ecco qua, che arriva dal passato, la vedete nel suo monacale bianco e nero, la descriviamo per chi ci sta seguendo ovviamente attraverso l'etere. C'è una Fiat 131 targata Torino di colore bianco, sono tutti fermi in coda al casello perché naturalmente devono pagare pedaggio. Poi si vede un 1100R, una Ritmo, una delle prime Ritmo prima serie, un 850 sempre Fiat, una 127 col portapacchi e il furgone, qualcuno di voi lo ricorda, derivato dall'850, il 900E Panorama. Ecco, tra l'altro questa era tutta roba fatta in Italia. Se voi andate ora al casello a Melegnano o un qualunque casello autostradale, noterete che la maggioranza delle auto che arrivano è tutta roba fabbricata all'estero. Perché vi voglio parlare di queste cose? Perché io voglio allargare diciamo così,
Si parla sempre dell'esodo estivo. Ma secondo voi, quando è che si è cominciato a parlare di esodo estivo? Qualcuno di voi dirà, vabbè, ma il concetto di esodo estivo è una cosa che in fondo è nata col boom degli anni 60, probabilmente è nata quando c'erano i soldi, quando l'Italia ha scoperto la possibilità di andare in vacanza e di conseguenza, siccome c'erano più possibilità, e naturalmente sono cominciate le code in massa e così via. Bene, il concetto di esodo, signore e signori, io ho fatto una ricerca nell'archivio storico della Stampa. Pensate che martedì 10 aprile 1928 c'è questo pezzo che io vi leggo qua, Pasquetta col sole, l'esodo per la merenda. Quindi già alla fine degli anni 1920 l'idea della fuga in massa verso un posto di villeggiatura era definito esodo. Vogliamo provare ad andare un po' più avanti? Perché naturalmente c'era chi su questo costruiva anche l'identità della nazione e diciamo ci faceva sopra la propaganda. Andiamo nel 1931. 1931, estate a New York, giovedì 16 luglio del 31, estate a New York, qui sulla Stampa, il grande esodo dalla città infuocata, per i mari e per i fiumi, i bivacchi nella metropoli, lo scoiattolo grigio, acqua ridente. E dice appunto, con i calori estivi comincia il grande esodo dalle città infuocate, si inizia il periodo delle gite, escursioni, traversate costiere fluviali, viaggi d'ogni genere. Il movimento assume la proporzione di una vasta emigrazione interna nazionale e continentale. Esso è favorito dall'automobile, dai lunghi periodi di vacanze di cui ognuno gode e il meraviglioso sviluppo dell'organizzazione turistica interna che permette pure gente di modesti mezzi di visitare in lungo e in largo il continente. Qui siamo nel 1931, pieno fascismo, però evidentemente era ancora possibile fare una corrispondenza da Nuova York dove si magnificava questa possibilità. Andiamo avanti nell'archivio della Stampa. 2 agosto del 1931, domenica, posta di Tripoli, la città è l'esodo estivo verso l'Italia. Ecco che qua si usa proprio l'espressione esodo estivo. Dalla vecchia alla nuova terrazza del Miramare. E allora cosa succede? Succede che conviene notare che l'esodo estivo della colonia, pur essendo sempre in complesso notevole come un tempo quanto a numero di partenti, ha perduto alquanto quel carattere di partenza in massa che ha mantenuto fino a qualche anno addietro. Ed eccone, secondo il nostro modo di vedere, le ragioni. Fino a 7 anni fa un solo postale settimanale collegava la Tripolitania all'Italia, cosicché nel periodo estivo, quando si determinava il maggior movimento verso la penisola, esso si riempiva in modo straordinario e pareva che tutta la città se ne andasse tra luglio e agosto per ritrovarsi qua giù qualche mese appresso. Si ebbe poi verso la fine del 25 un secondo piroscafo che però si fermava a Siracusa, mentre il primo, o direttamente o in coincidenza con quello proveniente da Bengasi, proseguiva sino a Napoli. Quindi 100 anni fa a Tripoli gli italiani d'estate si mettevano in coda per pigliare la nave e andare o a Siracusa o a Napoli e tornare quindi nella madre patria. Andiamo ancora avanti, perché negli anni 30 il fascismo sfrutta questa cosa dell'estate e la sfrutta anche qui per mostrare che il paese sta cambiando. La Stampa, martedì 23 maggio del 33, si parla di una cosa che fu voluta da Mussolini, i famosi treni popolari, che erano quei treni che venivano organizzati periodicamente a tariffa ridotta, tu pagavi il 10% del biglietto totale, per permettere alla gente, per esempio, di andare a Roma, fare le adunate oceaniche, visitare la città e così via. Martedì 23 maggio del 33, sane domeniche del popolo, il basso costo delle tariffe ferroviarie interurbane deve favorire l'esodo, vedete, c'era già questa idea, l'esodo dei cittadini verso le campagne e si spiega appunto il fatto, i vantaggi delle tariffe popolari e così via.
Ancora lunedì 19 agosto del 29, l'estate in Tripolitania, l'esodo verso la madrepatria, l'esodo verso l'Italia si è iniziato come sempre a giugno per intensificarsi in luglio e parte in questo mese. A determinarlo non solo le condizioni climatiche, che come abbiamo detto in principio sono sopportabilissime, ma soprattutto il potente richiamo del loco natio dei parenti lontani, o anche soltanto il periodico desiderio di un tuffo nella vita della madrepatria, alla quale, stando lontani, ci si sente più strettamente avvinti. Comunque da questi contatti dei coloniali coi fratelli del regno, la propaganda per la conoscenza della colonia non avrà in complesso che avvantaggiarsene. Vedete, era sempre un fatto politico. Passa la guerra, naturalmente, sono gli anni del boom, e nel boom le cose diventano un po' più piccanti. Siamo a venerdì 23 agosto del 57 e non è più una questione di andare dalla Tripolitania al Regno, ma è andare in giro con decenza. Vedete, la democrazia cambia per fortuna le prospettive. La circolare sugli abiti succinti, polemica a Roma per gli shorts, gli agenti non sono dovuti intervenire che in pochissimi casi. Un fresco venticello ha indotto i turisti stranieri a coprirsi di più. Sentite che roba. Per quanto riguarda Roma, l'osservatore romano ha protestato, forse nel timore che gli sbracciati e scamiciati padroni della città durante il grande esodo di Ferragosto si prendessero la libertà di troppo avvicinarsi a chiese e cattedrali, col proposito magari di entrarvi per una visita. La protesta non fa meraviglie, è funzione dell'autorità religiosa richiamare alla severità dei costumi, e sua funzione altresì, quando occorre, richiamare al rispetto dei luoghi sacri. Come del resto è funzione degli organi di polizia difendere la morale e salvaguardare il buon costume. Una specie di cordone è stato teso attraverso Piazza San Pietro proprio per impedire che i turisti poco vestiti varchino i limiti della zona di rispetto. Non solo, i colpevoli dello scandalo dei turisti in calzoncini sarebbero soprattutto i tedeschi e questa Germania. Gli shorts più corti, le camicette più scollate e sbracciate, le magliette più succinte vengono proprio dalla Repubblica Federale di Bonn. Anche i francesi, che in genere provengono in Italia attraverso la Costa Azzurra, ove, come si sa, si circola molto liberamente per via anche in costume da bagno, ricoperti solo da una camiciola svolazzante, hanno collaborato alla divulgazione del costume o, se volete, del malcostume. 1957, pensate che l'Italia aveva c'era il Papa di allora, era Pio XII, tanto per capirci. Andiamo ancora avanti, andiamo al 1970. Domenica 2 di agosto la Stampa scrive: allarmante il bilancio nel primo giorno del grande esodo, traffico mai visto ieri sulle strade, purtroppo 12 morti e 14 feriti. La grande motorizzazione di massa crea il problema degli incidenti. Migliaia di auto hanno invaso sin dalle prime ore del mattino le arterie della penisola. Lunghe code dovute agli intasamenti della circolazione si sono formate ovunque. L'affluenza maggiore sull'autostrada del Sole è verso la riviera adriatica. Folla enorme nelle stazioni ferroviarie, dove i treni sono stati presi d'assalto. Il massiccio esodo del 1 agosto ha già provocato 12 morti e 14 feriti. Il traffico è intenso su tutte le autostrade e le statali della penisola. Ovunque sono segnalati intasamenti. Oltre agli incidenti gravi sono avvenuti tamponamenti a catena dovuti alla circolazione rallentata e le lunghe code che si formano specie in prossimità degli svincoli autostradali. Pattuglie di polizia e carabinieri tentano di arginare il flusso di veicoli. Spesso si è costretti a improvvise deviazioni per evitare che le arterie ormai sature si trasformino in immensi parcheggi. E poi puntualmente le città si svuotano. Il 1 agosto del 70 succede che da stanotte Milano sta spopolandosi con un caos impressionante. Sin dalle prime luci dell'alba, lunghe colonne di auto hanno letteralmente intasato i caselli di tutte le autostrade, bloccando il traffico, scrive la Stampa. Alle 9 migliaia e migliaia di vetture erano ferme in attesa di poter riprendere il viaggio appena iniziato. La marcia sulle autostrade è proceduta a rilento, quando addirittura non è rimasta bloccata da incidenti. Sull'autostrada del Sole una colonna lunga circa 200 chilometri ha viaggiato per tutta la giornata praticamente a passo d'uomo. Anche sull'autostrada Milano-Bergamo e quella per i laghi la situazione non era migliore. Caos anche alla stazione centrale, tutti i treni ordinari e treni straordinari sono stati letteralmente presi d'assalto. Ecco,
tenete presente che nel 1970 l'Autostrada del Sole non era a 3 corsie per carreggiata. Attenzione, ne aveva solo 2. Quindi immaginate in questo periodo che cosa succedeva. Andiamo a mercoledì 27 giugno del 73, ancora non siamo all'esodo estivo, ma le ferrovie si trovano nei guai. Le ferie col treno, resta coi ritardi, le ferrovie tentano di provvedere al massiccio esodo, ma le carrozze sono insufficienti, molti servizi straordinari. Il massiccio esodo estivo dovrebbe cominciare il 29 giugno. La festività di venerdì prossimo, Santi Pietro e Paolo, è buona occasione che gli specialisti dei ponti non si lasceranno fuggire per tirare il collo al loro periodo di riposo. Non si tratterà di un trasferimento piacevole. La crisi ormai cronica dei trasporti, unita al fenomeno della concentrazione delle vacanze, trasformerà il viaggio estivo in un penoso incubo. Con tutta probabilità i maggiori disagi toccheranno a chi ha scelto il treno. Alle Ferrovie dello Stato è in atto una mobilitazione generale per fronteggiare in qualche modo il consueto arrembaggio estivo, ma la saturazione delle principali linee della rete nazionale consente ben poco. Sarà giocoforza rassegnarsi a considerare il treno come un autobus da prendere nelle ore di punta. L'operazione Vacanze 1973 delle Ferrovie dello Stato prevede per il servizio interno 284 Antonino, collegamenti scusami se ti straordinari. interrompo, c'è una Sì. signora in diretta. Oh, pronto, chi è là? Sono Graziella e mi permetto di chiamarla Antonino. Prego. Ecco, le chiedevo una cortesia, non è nell'argomento, però so che anche lei sentiva molto come me la morte del dottor De Donno, il Sì. grande De Donno. Se volesse magari ricordarlo un attimino, mi farebbe una cortesia. Prego, è presto detto. Giuseppe De Donno nel corso del Covid, come sapete, ha sviluppato la terapia al plasma iperimmune, terapia che ha salvato vite umane, questo è ampiamente certificato dagli esami medici. Questa teoria non è stata accettata dalla cosiddetta comunità scientifica. Il dottor De Donno è stato poi messo da parte, accantonato e, se vogliamo, anche fatto oggetto di un certo disprezzo da parte della cosiddetta intellighenzia. Il problema è stato anche che purtroppo a lui si sono accostate delle persone o ne hanno fatto il portabandiera, gente che con la scienza non ci accucchiava assolutamente niente, perché De Donno non era un Novax, tant'è vero che si è vaccinato contro il Covid, è stato il primo a vaccinarsi a Mantova, è stato sfruttato purtroppo dai Novax che hanno creduto di farne uno di loro, è stato messo da parte e alla fine si è ammazzato. Questa è stata la sua storia e mi spiace rievocare questo epilogo, ma questo è stato ciò che egli purtroppo ha commesso. Resta il fatto che c'è ancora gente che oggi è viva, vegeta e si è salvata grazie a lui, e questo è un altro Ecco, sì, appunto. Bene. Va bene, grazie e un abbraccio a lei. Grazie e buona giornata, signora. Buona allora, giornata. torniamo a noi, le vacanze estive ancora, le vacanze estive, avete visto, nel 73 il problema era trovare il treno, l'anno dopo c'è l'austerity perché c'è lo shock petrolifero e allora l'austerità ci porta in treno, scrive La Stampa il 9 agosto del 74. Tra gennaio e marzo del 74 i viaggiatori sono aumentati del 17,9% sull'anno precedente, ma il sistema ferroviario spesso si trova vicino alla crisi. Tra l'altro il sistema ferroviario quest'anno è un po' in crisi, non perché è insufficiente, ma perché, come sapete, si stanno svolgendo tutta una serie di manutenzioni straordinarie sull'alta velocità che hanno portato anche a un allungamento dei tempi di circolazione. Infatti ora, se voi prendete un treno in questo periodo per andare da Milano a Roma, ci mette 4 ore e mezza anziché le solite 3 ore e mezza. Per cui, come vedete, le cose cambiano, per fortuna in questo caso per motivi migliori, perché si tratta di miglioramento e non di situazioni insufficienti. Arriviamo al 1980. Il 1980 l'esodo estivo arriva ancora una volta, siamo alla cronaca di Torino di sabato 2 agosto ed è l'ultimo momento, se volete, di ironia e di luce, poi dopo ci sarà il buio alle 10:25 con lo scoppio alla stazione di Bologna, la bomba fascista di Bologna.
Sul treno, fra la gente che va in ferie, la crisi, ma se c'è tutto esaurito. Un panino e un'aranciata, 2.600 lire alla stazione di Alessandria scatenano la rabbia contro il carovita. Che prezzi alberghi, pizze, ombrelloni, sdraio e bibite. Ma nessuno si arrende, è necessario un po' di riposo. Mi ricorda molto i titoli di Ora col caro stabilimento e tutta sta roba. E tra l'altro da Torino arriva questa curiosa corrispondenza. Ci sono soltanto le luci rosse per noi naufraghi della città. Su 46 sale di prima visione, ieri 29 erano chiuse, 7 offrivano film normali, 10 offrivano pellicole sexy. E Roberto Reale scrive: chi si era preparato spiritualmente a restare senza meccanico, dentista e magari moglie, accusa il colpo, a meno che non sia un patito del genere hardcore. Il panorama, per una parentesi di svago, è squallido, sia per varietà che qualità. Su 46 sale cinematografiche di prima visione i proseguimenti prima visione, ieri 29 erano chiuse per ferie. 7 offrivano film normali, di cui 5 riedizioni più o meno vecchie. Ben 10, cioè la maggioranza assoluta, avevano in menù pellicole sexy al calor bianco. Non che mancasse la scelta, per carità, da delicate storie giovanili come I porno desideri di Justin e Porno BB, diario di una sedicenne, ad altri titoli che è meglio che non citiamo perché non è il caso. Non si sa quanto renderà ai gestori una simile speculazione, scrive La Stampa, ma il resto degli spettatori, sia pure ridotto dall'esodo, non meritava certo di essere trascurato a tal punto. In quella calda estate, evidentemente c'era bisogno, naturalmente anche grazie a Dio, di di sani divertimenti. Ecco, oggi con le piattaforme tutta sta roba qua ovviamente è superata, e poi oggi ci sono le megasale, quindi è completamente diverso. Chiudiamo con l'estate del 1982, l'estate del mondiale. L'estate del mondiale è inutile nel primo weekend di agosto, è martedì 3 agosto dell'82, qui sulla Stampa, cronache della Liguria. Inutile nel primo weekend di agosto il divieto di circolazione per i tir. Con l'esodo il traffico vietato ai camion, ma sono riusciti a forzare le barriere. Sulla Torino-Savona hanno viaggiato anche nei giorni più difficili. Pattuglie ed elicotteri della Polstrada hanno controllato i punti maggiormente pericolosi. Quando li sorprendiamo possiamo soltanto multarli. Erano evidentemente altri tempi. A proposito, mi è venuta la curiosità di quel panino dell'80 a 2.600 lire. Vediamo quanti sono 2.600 lire del 1980 rivalutate oggi. 6,50 € più o meno quanto costano oggi i panini in autogrillet. Credo che si incazzavano. Si incazzavano allora, ci incazziamo pure adesso. Va bene, noi abbiamo finito, bella gente, le 13:58, chiudiamo qui Capitaneria di Porto. Ci salutiamo con Fausto Papetti, Airport, tema dell'amore 1970. Appuntamento domani alle 8:30 con la rassegna stampa, e poi dalle 12 alle 14 saremo ancora qui con Capitaneria di Porto e le nostre incursioni nel mondo dell'informazione, del passato, della memoria e della nostalgia. Grazie per essere stati con noi e ricordate che the best is yet to come, il meglio deve ancora venire. Vi ha parlato Antonino Danna. Buongiorno.
Avete ascoltato Capitaneria di Porto. Stai ascoltando Radio Libertà. la tua voce libera, senza filtri